Non starò più a cercare parole che non trovo per dirti cose vecchie con il vestito nuovo, per raccontarti il vuoto che al solito di dentro e partorire il topo, vivendo sui ricordi, giocando coi miei giorni, col tempo. O forse vuoi che dica che ho i capelli più corti, o che per le mie navi son quasi chiusi i porti. Io parlo sempre tanto, ma non ho ancora fedi, non voglio menar vanto di me o della mia vita, costretta come dita dei piedi. Queste cose le sai, perché siamo tutti uguali e moriamo ogni giorno dei medesimi mali, perché siamo tutti soli ed è il nostro destino tentare goffi voli d'azione o di parola, volando come vola il tacchino. Non posso farci niente e tu puoi fare meno, sono vecchio d'orgoglio, mi commuove il tuo seno e di questa parola io quasi mi vergogno, ma c'è una vita sola, non ne sprechiamo niente in tributi alla gente o al sogno. Le sere sono uguali, ma ogni sera è diversa e quasi non ti accorgi dell'energia dispersa a ricercare i visi che ti han dimenticato, vestendo abiti lisi, buoni ad ogni evenienza, inseguendo la scienza o il peccato. Tutto questo lo sai e sai dove comincia la grazia o il tedio a morte del vivere in provincia. Per te siamo tutti uguali, siamo cattivi e buoni e abbiamo gli stessi mali, siamo vigliacchi e fieri, saggi, falsi, sinceri, coglioni. Ma dove te ne andrai? Ma dove sei già andata? Ti dono se vorrai questa noia già usata. Tienila in mia memoria, ma non è un capitale. Ti accorgerai da sola, nemmeno dopo tanto, che la noia di un altro non vale. D'altra parte, lo vedi, scrivo ancora canzoni e pago la mia casa, pago le mie illusioni. Fingo d'aver capito che vivere è incontrarsi, aver sonno, appetito, far dei figli, mangiare, bere, leggere, amare, grattarsi.